Viva! Viva la nostra pagina, viva la nostra pagina, viva la nostra pagina! Viva la nostra pagina, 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 viva la nostra pagina! Viva la nostra patola di Santa Arpina! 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 Viva la notte di Sant'Arpina, viva la notte di Sant'Arpina, viva la notte di Sant'Arpina. Viva la notte di Sant'Arpina, viva la notte di Sant'Arpina, viva la notte di Sant'Arpina. Viva la notte di Sant'Arpina, viva la notte di Sant'Arpina, viva la notte di Sant'Arpina. Viva la notte di Sant'Arpina, viva la notte di Sant'Arpina, viva la notte di Sant'Arpina. Grazie per la Viva la nostra popolazione Sardegna! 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 Viva la popolazione Sardegna! Viva la nostra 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 pagione di Santa Artina! Viva la nostra pagione di Santa Artina! Viva la nostra pagione di Santa Artina! viva la nostra pagona di santa arpina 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 Viva la nostra faccola di Sant'Arvina! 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 Viva la nostra faccola di Sant'Arvina!